Allora ragazzi, siamo entrati finalmente dentro questo splendido veicolo. Chiaramente è un veicolo che ha uno shape un po' datato, diciamoci la verità, un po' vintage, no? Sì. Non è particolarmente moderno, però per l'epoca era sicuramente un grande veicolo di prestigio, insomma. Anche dai. se con rispetto a noi italiani con scelte indubbiamente un po' più teutoniche. Sì, dai, ma questo è normale, insomma. E niente, ha questo bellissimo e grande, confortevole spazio vivibile con il face to face, che questo è chiaramente molto comodo nel caso in cui abbiamo almeno in 4 persone. Qua ve ne sono 2 divani sostanzialmente. Il blocco cucina, che è un blocco cucina Delle con il piano in resina, quindi è lavabile. Devo dire che anche le condizioni del veicolo sono veramente perfette, perché questo veicolo non ha un graffio e devo dire si vede che è stato tenuto molto bene, certo. La centralina, mi dicevi, è una centralina CBE che si interfaccia con è una CBE, esatto. Certo. Si controlla praticamente tutto viene controllato quasi tutto dal pannello da qui. Touch, che già all'epoca era un pannello touch, quindi era uno tra i più evoluti dell'epoca, insomma, sicuramente. Frigorifero compressore, frigorifero è stato sostituito. La scelta è andata sicuramente su un frigorifero a compressore, perché riesce ad avere un raffreddamento massimo diciamo come il frigo di casa. Che le prestazioni sono sicuramente superiori, e poi la resa in funzione della temperatura esterna è molto più costante e molto migliore, questo lo sappiamo. Abbiamo poi il lavandino che è praticamente domestico, abbiamo un WC che è praticamente domestico, ne abbiamo già parlato, e poi c'è il letto in fondo. Ovviamente anche tutta questa parte è chiudibile e quindi isolabile da tutto il resto. Il concetto è lo stesso dei veicoli moderni, ma qui hai proprio 2 stanze completamente separate. Vi posso assicurare che già come scorre questa porta è un'altra cosa, nonostante l'età. Nonostante l'età. Ok, quindi grazie per il tuo tempo, per averci intanto concesso la possibilità di mettere le nostre grinfie su un veicolo del genere. Speriamo che poi questo lavoro che abbiamo fatto e che vi abbiamo fatto vedere ti sarà sufficiente come scorta energetica, che funzioni tutto bene. Lo spero. Ma penso di sì, dai, sicuramente. Adesso vediamo, insomma. Anzi, adesso andiamo dietro e facciamo un po' di prove. Allora, eccoci qua, questo è postumo, nel senso, questo video è fatto il giorno dopo e servirà a fare 2 cose, ovvero a farvi vedere un attimo com'è l'impianto, come abbiamo progettato l'impianto energetico, e poi parliamo un attimo con Giampiero, che ci darà le sue impressioni relativamente ai consumi e all'utilizzo di ciò che abbiamo installato. Allora, come abbiamo detto, abbiamo messo nella parte inferiore, vedete, 2 batterie 100 Ah ciascuna per un totale di 200 Ah. Accanto abbiamo un converter che ci consente appunto di stabilizzare la tensione in uscita in modo da evitare picchi di corrente. Ve ne avevo già parlato, è un accessorio obiettivamente molto semplice. Il suo passaggio di corrente è massimo 30 A, quindi se l'esigenza di assorbimento è massimo appunto 30 A non ci sono problemi. Accanto c'è il Master Volt che vedete e che obiettivamente, come ci dice Giampiero, insomma, è un sistema piuttosto energivoro, quindi necessita di un buon supporto di corrente. Nella parte centrale abbiamo posizionato i 2 Smart Solar 130 che vedete qui e che adesso li andremo ad interrogare, anche se purtroppo la giornata non è particolarmente piacevole dal punto di vista dell'insolazione, infatti produrranno un pochino poco, già li ho visti io. In più sopra abbiamo gli Orion. Questa configurazione a me piace particolarmente perché, oltre a essere, diciamo, esteticamente gradevole, che cosa che potrebbe essenzialmente essere soggettiva, consente un buon passaggio di aria da sotto a sopra per convezione naturale, e quindi consente lo smaltimento del calore prodotto dal passaggio di corrente e dagli Orion che si scaldano, che si possono scaldare anche tanto. Poi sono esterni e quindi sicuramente il rendimento è ottimo. Nella parte centrale l'impianto originale, con sicuramente qualche modifica fatta dal precedente proprietario, con la varia parte a 220 volt, i vari fusibili, eccetera eccetera. Quindi in questa parte qua, nella parte posteriore del garage, c'è tutta la parte elettronica.
Adesso andiamo a vedere che cosa sta succedendo al nostro impianto. Mettiamo in registrazione il nostro telefono e lavoriamo chiaramente interrogando lo smart shunt. Abbiamo una percentuale di batteria intorno al 72%, come state vedendo stanno entrando 8,25 ampere, che sinceramente non è male, perché Giampiero quando è uscito da qui orientativamente stavamo intorno all'80%, 80-78% circa, ha fatto tutta la notte, ma adesso ce lo faremo, non vi anticipo niente, ce lo faremo dire da lui, e siamo già al 72%, quindi diciamo che è un ottimo risultato. Tra l'altro stanno, nonostante gli utilizzi attuali, stanno entrando 8 ampere. Vediamo da che cosa dipendono, quindi presumibilmente andiamo ad interrogare gli smart solar, quindi probabilmente l'impianto di pannelli solari, nonostante non ci sia sole, è abbastanza efficiente. Infatti 4,8 ampere sono i 3 pannelli da 340, mentre invece gli altri due da 400 ci danno 5,60 ampere ora, e quindi in totale diciamo intorno ai 9, quasi 10 ampere senza praticamente sole. 2 ampere e mezzo evidentemente avvengono dal consumo, e quindi in totale abbiamo circa 8 ampere che stanno entrando all'interno del nostro veicolo, quindi secondo me un buon risultato. Adesso vi voglio far fare una prova e interrogherò Giampiero, gli farò accendere il motore e vediamo come lavorano invece i nostri 2 Orion in parallelo. Ok, allora interroghiamo i nostri Orion, prima fase di carica, perfetto. Andiamo a vedere a questo punto a motore acceso che cosa sta succedendo. Il nostro shunt ci dice che stanno entrando precisamente 64 ampere, ragazzi, quindi veramente un ottimo risultato. Quindi i 60, quasi 60 dei 2 Orion messi in parallelo, più i pannelli solari, insomma dai, 64 ampere è veramente un risultato incredibile. Considerate che se ne abbiamo consumati, come vedete, 55, noi in meno di un'ora di viaggio abbiamo ripristinato completamente la carica della batteria, quindi secondo me è una cosa veramente interessante e veramente efficace, quindi io sono molto contento di questa installazione. Adesso facciamo 2 chiacchiere con Giampiero e vediamo cosa ne ha pensato durante la notte. Allora Giampiero, com'è andata la notte? Ma direi bene. Sei partito qui con una batteria intorno all'80%, sì, 78-80%. Mi dicevi che stamattina ha lavorato per tutta la notte per riportarlo in temperatura, visto che ieri era stato spento il frigorifero, però poi ieri sera abbiamo abbondato con la televisione, perciò fino alle 11 e mezza così, televisione accesa, parabola, decoder, tutto quello che c'era. Il riscaldamento, perché prima di andare a letto era piuttosto freschino, allora ho lasciato acceso l'Hydronic, che è il riscaldamento a gasolio, okay. E questa mattina quando ho ricontrollato era rimasta in batteria diciamo il 52-55% di energia ancora disponibile, perciò direi ok, quindi diciamo che noi abbiamo fatto già una stima, orientativamente ha consumato il veicolo un 20-25 ampere al massimo come consumo totale tra l'Hydronic, che comunque ha un consumo, come sapete, abbastanza elevato, e tutta la restante parte del veicolo, il frigorifero, eccetera, eccetera. Frigorifero, quindi, insomma, motorino nel maceratore, sì, del coso, pompa dell'acqua, tutte quelle cose classiche all'interno di un camper. Certo, quindi quindi comunque sia, diciamo che tendenzialmente è ben dimensionato l'impianto. Molto probabilmente, visto che l'appetito vi è mangiando, probabilmente sì, un'altra piccola batteria la andiamo ad aggiungere. È molto probabile che arrivi anche la terza batteria. Arrivi la terza batteria, come il terzo figlio, la terza batteria. La terza batteria. Va bene. Ma è un figlio anche questo. Anche questo. E di quelli abbastanza sì. Ma
dispendiosi. Sicuramente non gli devi insegnare a guidare, non No, gli devi fare no. l'esame della patente, No. insomma, questo è un vantaggio. Va bene ragazzi, ok, salutiamo Giampiero, grazie mille Giampiero per esserci Prego. venuto a È trovare stato un e ti piacere. lasciamo al tuo veicolo, al tuo bel mezzo e ai tuoi prossimi viaggi, ok? Grazie mille. Grazie Ciao. a voi. Per oggi quindi è tutto, grazie mille di nuovo, se vi è Grazie a piaciuto il voi. video come al solito mettete un like, iscrivetevi al canale e attivate la campanella per ricevere notifiche degli ulteriori video che caricheremo e come al solito Giampiero ci vediamo alla prossima. Alla prossima. Alla prossima. Mi sembra logico.